hip hop tv pass lo spazio riservato ai nuovi talenti tutti i giorni quattro appuntamenti con il meglio della musica emergente italiana vuoi proporti posta il tuo video su facebook.com slash hip hop tv italy ed entra per una settimana in alta rotazione sul canale hip hop tv pass la musica nuova suona sui pop tv hip hop tv solo su sky canale 720